Hey, nothing you can say, nothing's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine E ciao a tutti ragazzi e ben ritornati su FIFA 17 con la carriera di Hunter Ultimamente ci sta andando benino, siamo andati benino, guarda che bello allenamento libero, mi piace Vabbè che voi non lo vedete, quindi faccio io, però posso fare un allenamento oro in cui riesco benino Ok, ho fatto un allenamento di merda nel Torello, ho preso una D, ma vabbè, ho fatto una cagata io appunto e basta Però in allenamento del tiro sono andato bene Ah io, sono sceso una marea come titolare, ma scherziamo Io spero che questa storia dure un po' poco, perché ragazzi sta andando per le lunghe, io faccio due partite a puntata, ma Oh c'è Williams, c'è Williams, zitti tutti Andiamo, andiamo, andiamo L'ho passata un po' male, ma l'ho passata Siamo Un po' incasinati Dammela Eeeh, cazzarola, qua è brutta chiamata Quanto è grosso Williams, porca vacca Continua il tiki-taka alla ricerca del momento giusto Neeeh Devo farmela dare sui piedi, altro che il tre Che il filtrante, cazzarola Ecco Williams, attenzione Dammela qua Dai Perché ti sei girato verso l'esterno, non verso l'interno Ok, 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 ci siamo, ci siamo Nooo Perché devo regalare la palla a Williams Sì egoista, sì egoista Vabbè, fine primo tempo Sto giocando benino, un 6.9 Non è male Però, però Gne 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 Attenzione Hunter Hunter che torna in difesa e commette un fallo Addirittura Ma non ho fatto un cazzo Dai, era una spalla contro spalla Ma che vicino al rosso Perché non vuole Ma dove cazzo l'hai passata amico Eccoci Hunter, tira tu Vabbè, io ho fatto cagare del tiro Ma almeno abbiamo segnato Chi sei? No, non dirmi che hanno sostituito Williams Pensavo ci fosse lui davanti Ah no, c'è, c'è Allora, eccolo Aia E a lui non lo ammonisci La stai prendendo per il culo Dai Williams, vai tu Uh, è ancora mia Non ho più la forza Per velocizzare Vai No, larga Perché vi siete rotti I coglioni a vicenda Sostanziale verità Per quanto riguarda il possesso del pallone Da parte delle due squadre La differenza La fa il modo Di gestire la palla No Era una bella roba Williams Era una bella roba Dai, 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 dai Dagli alla larga, dagli alla larga Io non so più correre Quindi vai tu Mi metto dietro Passala dietro Tira Williams Vieni qui Williams Edica a farlo giocare Segna Io ho fatto un contrasto Al posto di tirare Vabbè Attenzione Ruba palla alla fine Stavolta non è fallo E dovrebbe essere finita la partita Non ancora Manca poco comunque Dai, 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 dai Vieni qui Dacci con la palla Intanto siamo 2-0 Dai, su Fischia Fischia Ah, aspettate Adesso Proprio mentre avevo la palla Ovviamente ha fischiato Bella 2-0 Un altro intervento Scusate Ma era albietto Che era una merda Non è colpa mia Ok Vediamo cosa c'è Mi sa che un'altra partita subito Ma C'è un calendario Un qualcosa Perché io Cosa siamo Ah, ma questa è la coppa Campionato Siamo a 14 partite Io ho giocato 14 partite Non lo so Potrebbe anche essere Forse contando le amichevoli No Però è vero Mi devi far fare un campionato intero Mi sembra esagerato Eccoci qui Questa è la coppa Sempre l'FL Che non ho ancora capito Che tipo di coppa sia Perché non è lfk Non è la comuni shield Boh Non so qual è Mio Uh Non me neanche dato il tiro Neanche niente di voto L'ho presa di testa Dai Potevi dirmi qualcosina Guardalo No Eccoci Vai sulla fascia Vai sulla fascia Ti ho visto Eh però come cazzo Te giri Oh oh Hunter 1-0 Che 1-2 Che abbiamo fatto Lì davanti Guardalo E Puff Lui segna almeno Al contrario dei miei giocatori Nella carriera allenatore No Brutto Però l'ha presa Come fallo di Hunter Ma che cazzo Ma cosa avrei fatto Ma mi ammunisci anche Ma ho fatto un passaggio Adesso lo vediamo Ho fatto un passaggio Cioè se quello lì Mi viene addosso È colpa mia Ce la fai mai A prenderla tu Eh Mitrovic Vabbè Qui nel primo tempo Stiamo vincendo Ma siamo ancora muniti Quel cazzo di arbitro Oggi ce l'ha con me Bellissima Dove l'ho passata Vabbè Prendila Eh Prendila Che ti lamenti Sai Corri come Un bradipo Non lo so Ah Williams è lì Cioè sta giocando A centrocampo Williams Noi ci riproviamo Il tiro di Hunter Mamma mia E si può fare la storia E allora Continua a incitare la spada C'è un frascuono tale Da far venire giù Lo stadio Vedremo E frutteranno Quest'occasione Cercano col tiki-taka Il momento giusto Sono un po' In fuori gioco Uh Williams Cosa stava facendo Ho appena falciato Uno dei miei Che terro indifeso Abbiamo subito fall E gol Colpa mia forse Marca puttana Che cazzo ho fatto Vabbè Andiamo Andiamo No Niente Ah ma questa è la coppa Poi Supplementari Marca puttana Mettila in mezzo Mettila in mezzo Williams Grande Williams Vieni qua I due giovani Vincono insieme Dai Amicone Era mancata Io l'ho chiesta tre volte Alla fine l'ha data Williams Ok ci siamo Eh ma no no Oh È passato Tira Perchè Bravo Arons Ottimo assist Me l'ha considerato assist Come fai a considerarmelo assist Andrà che gli ho fatto il passaggio Dieci anni prima Ha fatto tutto da solo E vai Abbiamo vinto Tra uno Grande ragazzi Bella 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 Ottima lettura Con quell'assist Dove cazzo l'hai vista Vabbè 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 Gli hanno vinto E anche per questo video È tutto Oggi ha giocato Danny Williams Stranamente Ha giocato tutte e due le partite E anche ha fatto gol in entrambi Bravissimo Per fortuna che lo fa giocare E oggi a quanto pare L'arbitro ce l'ha con me Perché mi ha munito due volte Ma non mi sono fatto espedere Mi sono tenuto bravo Non ho fatto altri falli Vabbè Per questo video è tutto E ci vediamo al prossimo Ciao a tutti ragazzi Ciao Ciao